truccata per chiedere di diventare il responsabile moda. Dopo la morte di mio padre, la masseria è passata a sua sorella. E ora è morta pure lei. Tu sei l'unica erede. Del terreno, della masseria e di tutti gli annessi. Tutti. Perché voi ignoranti non sapete nemmeno che Houston è stata fondata da un pugliese. Houston, Houston. Benvenuta in paese. Tu chi sei? Tu chi sei? Questa è casa mia. Pensavo che la masseria fosse vuota. Io ci sono. E poi c'è il massaro. Chi? Un vedovo. Quello? Pensavo fosse più vedovo. Fino! Ci sono gli scorpioni. Tengono lontani i topi. Ma perché ci sono pure i topi? Meno male, mangiano gli scarafaggi. Ah, chiaro! Basta. Senti, devo vendere la masseria e mi serve qualcuno che la mantenga per questi giorni. Mi dispiace, non sono disponibile. Arrogante, ottuso. E oggi puzzava pure. Perché è troppo moderna, tu rischi di finire come quella pubblicità incredibile dove i maschi dentro casa lavano i piatti. Ma tu, che cosa curiosa. Bello questo posto. Pensa che io sono 10 anni che esprimo lo stesso desiderio. Eh? E niente, non si avvira. Ti posso spiegare? Ma vaffanculo. Buongiorno, amore. Il problema non siamo noi, ma un posto che ci possa contenere tutti e due. Oh, God, my heart's on fire.